via destra sinistra 30 tornante sinistra leva 20 tornante destro 40 destra 2 subito sinistra 2 per destra 2 sinistra 2 30 tornante sinistro lungo 20 destra 2 doppia 80 dosso dritto salta 150 lascia un po' il gas 150 accendo sinistro dosso dritto salta 80 tornante destro ok 20 sinistra 2 doppia 20 tornantone destro lungo sfio la lascia 30 destra 2 sinistra 2 via via per destra 2 subito sinistra 2 40 tornante sinistro tendo sinistro dosso dritto salta 80 tornantone destro 20 sinistra 2 sinistra 2 doppia 2 doppia 20 tornantone destro lungo la lascia sfiora 30 destra 2 sinistra 2 per destra 2 subito sinistra 2 40 tornante sinistro buono buono fallo pulito allarga 20 tornante destro leva 30 destra 2 per sinistra 2 esci adesso esci eh 1 badly el cada estra 2 muziei pas pierc 0 estra 2 pas pas Grazie a tutti. Grazie a tutti. Per sinistra 3 più, per destra 3 più, lunga lunga tieni, apre la fine, 80. Spio da sinistra 4 meno, per destra 4 più lunga, chiude 3 alla fine siepe, chiude 3 alla fine siepe. Per sinistra 3 più, più lunga tieni, lascia, vai 50. Sinistra piena, 30, al muro sinistra piena ancora, 70. Sinistra piena, stai sinistro, 20, alla seconda zebra, tornante adesso lascia. 50. Attenzione. Al vuoto, sinistra 3 più stringi, 3 più stringi al vuoto, 100. Al cartello, sinistra 4 più pela, 40. 4 più pela, 40. Destra 2 più più, tieni molto, 20. Entra a sinistra 4 meno meno, per destra piena lunga. Vai, dentro, dentro, vai con l'altra tutto pieno. Subito entra a sinistra 3 più, 20. Sinistra 3 tieni molto, per destra 4 lunga sporca. Ok?